Io non vieni da me Sono tornata Ma quante cavole l'avete legate? Qua nel buco Allora, portiamola un po' più indietro Allora, mettiamo Con i picchetti Eh, ma dove vanno? Guarda qua Tira, tira, tira Che forti! Guarda che forti! E' un 4-6-9-1 Questa è la tenda Più bella del mondo E' la tenda di survival